Suoi fratelli, sua mamma sta poco bene e lui se ne frega. È l'unico che non va mai a trovarla. E l'altro giorno questa povera vecchietta si è fatta scappare la frase: non ho più 5 figli, ne ho 4. Perché gli altri fratelli si curano di lei. Questa cosa mi indigna. Mi chiedo, ma mio zio non ha un po' di vergogna a trascurare chi lo ha messo al mondo? Tu che ne pensi? A tuo zio gli dovresti regalare una bella maglietta con scritto 71 davanti. Ciao Pino, da oggi hai una nuova fan, la nostra bimba Nicole, nata 6 giorni fa. Saluti da Max, Stefania e la piccola Nicole. Un bacione Nicole, bambina fortunata. E allora andiamo su Facebook, dove c'è Federico in polemica. Ehi Pino, ma come accidenti ti permetti di criticare Federico Moccia? I suoi film sono bellissimi e fanno riflettere e rappresentano in pieno questa generazione. E il suo talento e la sua vena artistica sono persino superiori a quelle di suo padre. Cercati sul vocabolario la parola amore, perché probabilmente a forza di suonare il pentolame te la sei scordata. O forse non l'hai mai conosciuta. Un abbraccio e leggetelo. Federico. Federico, ma non hai un po' di vergogna? Tu o c'hai la merda a posto del cervello, perché probabilmente se l'amore pensi che è quello di Moccia, vuol dire che c'hai proprio la merda nel cervello. Mi dispiace per te veramente, mi dispiace per te. Federico Moccia. Federico Moccia, suo padre secondo me si starà rivoltando nella tomba per aver messo al mondo un coglione così.